Suggerito da Etera, il velo di Annika. Diego De Silva Da Sono contrario alle emozioni, 2011 Painting by Jane Faulkner Sì, mi manca ancora. Per quanto incomprensibile possa essere, sento ancora la sua mancanza. La sento soprattutto in questo tipo di situazione, quando esco, quando mi siedo in un ristorante con qualcuno, quando viene un po' di sole dopo che ha piovuto, quando la normalità incalza. È soprattutto in quei momenti che mi domando cosa faccio lì, perché rimango, perché non me ne vado, e perché quello che mangio non sa più di niente, e perché delle cose che dicono gli amici non mi importi assolutamente nulla, e risponda per pura cortesia sperando che se la bevano, e pensando che seppure non se la bevono, fa lo stesso. E perché, quando mi sembra di cominciare a rilassarmi, finalmente, vengo subito assalito dal solito sturmo di piccoli ricordi felici, che vuole portarmi via da dove sto, e perché mi sembra di aver lasciato la vita da qualche parte. ma dove?